C'è Bredini alla frutta, mi telefona ma mi prende per il culo, se ti scaso a giocare con un aeroplano, ma te sei in panoramica C'è una panoramica ubriaca Ciao, dai vieni brutaneo Ma viene anche registrato il video così C'è quanto sono bello ragazzi Dai laureato, no, porta sfiga Guarda, metti questa, metti questa, sei veramente fashion e in buco di culo Ciao ragazzi, ma come siete belli C'è una bella Questa No, metti fanno Vengono a te Che spettacolo Sono Clark Kent Cos'è? Ho un mal di testa ragazzi Ho aperto Ce n'era una bella, ma non frutto Non su mi chiamo che è ben galato me chiamo la attacca no es italia no es italia no es italia esto me vismi piace anima mia mia mi chiamo di necdò no es ma cosa ma cosa ma che è vittima E' bellissimo! Questa lì? Che cazzo è? C'è una gruccia, che cazzo è? Sì, è una renda con le corna rotte Eh, ho limonato ragazzi Questo è bello! Bellino, mi stai da detto però Che figa, ma è un geniale Scarface C'è una sottatura Il tuo sottosato Sono come si chiamate a dire? Pirato Barba Nera Che fai il negro Il sottosso No, ragazzi, si muoveva via Ciao ragazzi Ragazzi, sono l'uno, orlate pietanze Che sensori ci sono Volta Tremo Quello che bello lì con la mia zia Sam! PIP PIP SONO GIOCA! Ma che rispetterà? Ma è questo? Che generale? Cos'è? No, avevo visto la madre Questo? Che schifo! Pronto? Questo è un videoconio! Ma no, ma... Cos'è? Che cagare! Questa è la più brutta, che c'è? BUP BUP UÈ BABIONE! Anche spettacolo Questa è spettacolo Questa? Buona